a conquistare con la grazia e il nostro stile. Ogni passo un'esplosione di bellezza e di passione. Alza le mani, senti l'energia, questa è la nostra notte, siamo le regine. Ogni sguardo è per noi, Miss Principessa d'Europa, la luce che splende. Sotto le luci del palco, con il sorriso che incanta. Ma buonasera amici di GD Ferro Team, buonasera. Nuova sera, nuovo concorso, sapete che noi non ci fermiamo mai un attimo di pausa, mai un attimo di tregua, praticamente possiamo dire che la stagione è ufficialmente cominciata. Noi oggi ci troviamo a Villa Italia, a Padova, per la prima selezione per il Triveneto di Miss Principessa d'Europa. Concorso nazionale, per me è la prima volta, non ho mai partecipato, ho visto comunque le pagine social, mi sono un po' informata prima di venire qui questa sera, quindi sono molto curiosa di vedere come si svolgerà la serata. Spero anche voi, ma questa sera non vedremo solamente le nostre adoratissime Miss con tante facce nuove, devo dire, questa sera, tante facce nuove, le ho viste passare a fare le prove prima, quindi devo dire che ci stupiremo. Avremo infatti anche la tappa di Bellissima Italiana, concorso nazionale per le over, le Miss Over. Qui volti conosciuti, volti noti che anche voi amate quanto amo io. Perciò, bando le ciance, ciancio le bande, io direi che passiamo pure al filmato e noi ci rivediamo più tardi. Ciao! Buonasera! Ce l'abbiamo fatta di iniziare perché ci sono stati tanti di quegli imprevisti oggi. Allora, iniziamo a bomba! Per la prima volta io e Ambra, dopo 10 anni che ci conosciamo, iniziamo un'avventura e presentiamo un concorso assieme. E si sarà perché. Sì, siamo un po' cane e gatto, lo vedrete anche stasera. Presento Ambra Greggio, la mia socia, che fa Sto morendo, ragazzi, sto morendo, però ok, ci portiamo a casa stasera, dai. E io sono Stefano Casagrande, mi presento. Sì, perché no, devo carburare, ragazzi, questo è un po' di pazienza. Iniziamo. Sì, iniziamo. Allora, questa sera è la primissima selezione del concorso internazionale Miss Principessa d'Europa, ma ovviamente stasera abbiamo anche le lady che parteciperanno al concorso nazionale La Bellissima Italiana. Prima vedremo le Miss e poi vedremo le lady, tutte bellissime dalla prima all'ultima. La parte divertente è che Bellissima Italiana siamo gli unici in Italia a presentare. Divertentissimo, vorrei sottolineare. David Paganelli Production presenta Miss Principessa d'Europa. Il concorso di bellezza nazionale televisivo più trasparente d'Italia. Pertanto, dopo questa breve carrellata delle Miss, direi che le possiamo già congedare. Che brillano nel firmamento. Con ogni passo fate vedere chi siete, la vostra bellezza risplende nell'aria. Con eleganza e stile incantate ogni cuore, siete uniche, siete fuori. Partiamo dalla numero 1. Entra Angela Monfretola. Miss Principessa d'Europa, è il vostro momento. Con cuore e grinta, fate un bel passo. Siete stelle che brillano nel firmamento. Concorrente numero 2, Maria Bersani. Non fermatevi mai, seguite i vostri sogni.
Sofia Casparotto, numero 3. Un raggio di speranza in questa danza. Siete protagoniste, regine di bellezza. Numero 4. Celeste Boaretto. Ragazze splendenti, fate il vostro ingresso. Miss Principessa d'Europa, è il vostro momento. Con cuore di Numero 5. Natascia Milani, 18 anni. siete stelle che brillano nel firmamento. Numero 6. Emma Ingegneri. La voce, con passione e forza, Numero 7. Aurora Carterano. Principessa d'Europa, avanti, siete il futuro, siete magia. Numero 8. Vittoria Ginevra Cagliari. Concorrente numero 9. Veronica Colucci. Concorrente numero 10. Sofia Sant'Ambrogio. Concorrente numero 11. Valentina Nalesso. Giulia Futurca, concorrente numero 12. Concorrente numero 14. Maddalena Crea. Concorrente numero 16. Maddalena Copfield. Concorrente numero 17. Alice Basso. Ultima miss in gara, numero 19, Lucrezia Grisenti. E adesso siamo pronti con le reti. Vedo le lenti in lontananza. Parte Mary Prostocili, il numero 20, di Loreggia. Arriva il numero 21, Prisca Paluan. Graziella Scortegagna, il numero 22. Il numero 24, Miriam Bertinez. Il numero 25, Lucia Pianello. Il numero 26, Raffaella Ballarin.
Il numero 27 Marina Marchetti di Mestre. Il numero 29 Diana Guerriero. Il numero 30 Francesca Scarabello. Il numero 31 Chantal Pietra. Il numero 32 Lucia Penzo. Il numero 33 Odalis Pedroso. Il numero 34 Lisa Bravato. Il numero 35 Antonella Soligo. Chiudere il nostro defilé il numero 36 Elisa Bianchi. Continuiamo. Direi che vedo le liste in costume già pronte per entrare.
Un applauso a tutte le miss. Direi che possiamo anche far uscire le lady. Iniziamo? E con l'ultima lady in costume abbiamo terminato ufficialmente il nostro concorso, quindi le ragazze da ora in poi non saranno più in gara, ma avremo 3 momenti fashion. Direi che possiamo iniziare con i nostri momenti fashion. Iniziamo con il brand Monique.
sgargianti i costumi di Monique. Da anni Nicole Boutique accompagna le donne in un percorso di riscoperta della propria bellezza attraverso un servizio di consulenza d'immagine e style coaching. Signore e signori, Nicole. Signori e signori, Giusy Story Mannequin Style.
Signori e signori, riprendiamo. Siamo prontissimi per le premiazioni, il momento clou della serata, pertanto direi che accogliamo le lady con un grandissimo applauso. Ci teniamo a precisare che la primissima sarà appunto la prima effettiva. Le altre fasce che noi daremo per la finalissima, diciamo, non sono in ordine. Non c'è una seconda e una terza, ci sono due seconde. Ok. Le lady sono divise in due categorie, le lady junior fino a un tot di anni e le lady senior un anno in più. Ok, così non mi ricordo. Iniziamo con le lady senior. Fascia MBM impianti, chiamo a fasciare Michele Marcolin. Vince la fascia MBM impianti 29 Diana Guerriero. Passiamo alla fascia Veneto Case, premia Nasser Mauro Canton. Al numero 36 Elisa Bianchi. La prima assoluta delle lady, segno, vince la fascia 3B Italia. Pertanto, la fascia 3B Italia premia Alessia Mazzardo e va alla numero 32 Lucilla Cozzo. Passiamo ora alle lady junior. Iniziamo con la fascia Juicy Store e Manichini Style. Premia Giovanni Marigo la fascia Juicy Store e Manichini Style. Vince la numero 34 Lisa Ravato. Silvia Longato di Barnerin SRL, la fascia Barnerin SRL. Vince la fascia Barnerin SRL. La numero 31 Chantal Pietra.
mondiale Lady Junior, fascia Lady Villa Italia, premia Stefano Dalla Libera, vince la fascia Lady Villa Italia, la numero, oh ragazzi, oh, 20. Leni Prosdocini. Possiamo ora congedare, direi, le lady. Un applauso alle lady che sono bellissime, davvero eleganti. Allora, la prima assoluta diventerà finalista nazionale e andrà direttamente alla finale nazionale a settembre. 13 settembre a Cinecittà. Roma. Esatto. Benissimo. Le altre, vai, benissimo. pardon. Boh, andiamo. Le altre saranno tutte finaliste regionali, le potranno seguirci in tutte le tappe e ci vedremo poi a fine luglio a Podere la Torre. Mi guarda sempre perché lui con le date Esatto. non siamo tanto. D'accordo. Iniziamo con la prima fascia. Altra cosa, io e Ambra come talent scout da contratto abbiamo la possibilità di scegliere una miss al di là del voto della giuria. È un giudizio insindacabile nostro, non le lascia, perciò ne abbiamo presa quella che al momento oggi, nei tempi che abbiamo potuto vedere, ci è piaciuta di più, si è comportata meglio dal nostro punto di vista. Vince la fascia Combo Service La numero 6, Emma Ingegneri. Prossima fascia, Botanica Floral Home, premia Laura di Botanica, mi pare ovvio, vince la numero 14, Maddalena Crea. Prossima fascia, Varneri SRL, premia Silvia Longato, vince Varnerin SRL, la numero 10, Sofia Sant'Ambrogio.
Prossima fascia, Veneto Case, premia Nasser Mauro Canton, vince la fascia Veneto Case, la numero 9, Veronica Colucci. Facciamo premiare la nostra fascia giustamente a Mattia, il nostro balletto, mi sembra doveroso. Nostra fascia speciale STEAM. Vince la fascia speciale STEAM, la numero 17, Alice Basso. Prossima fascia, Nicole, Boutique, premia Nicoletta Alibardi, vince la fascia Nicole, la numero 16, Maddalena Cotti. Prossima fascia, MBM Impianti, premia Michele Marcolin, vince la fascia MBM Impianti, la numero 7, Aurora Cattelan. Alla prima finalista nazionale dell'anno nel Triveneto, che vince di diritto la finale nazionale a Cinecittà. Fascia Miss Villa Italia, premia Stefano Dalla Libera, vince Miss Principessa d'Europa Triveneto prima selezione a fascia di Villa Italia, la numero 3, Sofia Gasparotto. Con eleganza e grazia sei salita sotto i riflettori del grande palcoscenico. Ogni sorriso una luce che risplende. Sei tu la stella, il tuo sogno si accende. Prima di passare a tutte le foto ufficiali con le ragazze, sia fasciate che non, all'inizio, vorremmo ringraziare lo staff che ci ha seguito questa sera. Ringraziamo, a partire dai nostri balletti Eros e Mattia, Sara Adil, direttrice backstage, che nonostante fosse la prima volta ha spaccato stasera. Bravissima Sara, non so se sia qui presente con noi. Fotografa Greta Ferrara in collaborazione con Alessandro Basta, Federico Bolzon, Giovanni Selvaggio. Videomaker a cura di Marco Secco, Mario Bonese con G di Ferro Team. Make-up artist Federica Cecconato, Sonia Luson e Giada Cecchin. Hairstylist Alessia Manzardo del salone Elodie di Schio e Beatrice Bank del salone Capelli Veri di Conegliano Veneto. Ringraziamo però, prima di finire il tutto, anche gli sponsor presenti. Prima degli sponsor, che sono la parte più importante, facciamo un applauso a tutte le miss, che sono tutte bellissime, anche quelle che stasera non hanno preso una fascia, ma un sorriso sbagliato per tutte, per cortesia dalla numero 1 all'ultima. Vi aspettiamo nelle prossime tappe.
vi ricordo che con ogni giuria potrebbero cambiare i risultati. Voi seguiteci. E adesso ringraziamo la parte più importante della serata. Gli sponsor. Stefano Casagrande e Ambra Greggio. Ok, E no, gli sponsor. mannaggia, era un assist fantastico, non l'ho colto, pazzesco. Allora ce la facciamo proprio. Sì, ma quelli i ringraziamenti finali. Teniamo la parte più bella alla fine, no? No, ringraziamo gli sponsor ovviamente MBL Impianti, Vernerina SRL, Veneto Case, Botanical Floral Home, Compo Service, Nicola Abbigliamento, Giusy Store Manichini Style, Monique e Trebi Italia. Tutto questo è merito loro se siamo riusciti a realizzarlo, perciò farei un grande applauso a tutti i nostri sponsor. Grazie da parte di Emiliano. Vi mandiamo a casa, ma prima facciamo un po' di foto direi, giusto per celebrare la serata, dopodiché la serata non si ferma, chi vuole rimanere qui può ballare, giusto Stefano? Ok. Sì, dopo. Vi ringraziamo per l'attenzione per la serata, speriamo che vi siate divertiti. Ringraziamo Matto Film. Ringraziamo Matto Film assolutamente, speriamo che sia riuscita la serata. I fotografi Federico, Alessandro. Sì, ero via. non mi ascolta mai. Grazie a tutti e buona serata! Miss Bellezza, la tua determinazione